Ciao a tutti, qui è Matteo che vi parla e vi do il benvenuto a questo nuovissimo video unboxing. Dentro questa grande scatola di Amazon andremo ad unboxare due componenti hardware necessari ad un perfetto videogame. I componenti di cui stavo parlando sono un tappetino super gaming della Razer chiamato Vespula e Rios, la tastiera meccanica della Roccat. Rios MK Pro è una tastiera da gaming professionale della Roccat. Come avete sentito è una tastiera meccanica, il che comporta un feedback molto veloce della nostra tastiera in gaming. Le sue caratteristiche principali sono aver 113 tasti singolarmente retroilluminati, un avanzato sistema anti-ghosting, la possibilità di scegliere fino a 4 tipi di switch diverso, quindi nel momento dell'acquisto noi potremo scegliere quale switch appaga di più le nostre esigenze, 5 tasti programmabili macro e 94 tasti completamente riprogrammabili. Questo vuol dire che tutta la tastiera è completamente riprogrammabile al nostro piacimento. Ha 1000 Hz di pulling rate, 1 millisecondo di risposta, 1.8 metri di cavo incluso, un ingresso audio, un'uscita audio e 2 port USB 2.0. Vespula è un tappetino da gaming professionale della Razer. Esso è costituito da due parti fondamentali. La prima permette un grip buono con la superficie d'appoggio, quindi evita che il nostro tappetino si sposti da destra a sinistra durante il suo utilizzo. La seconda è costituita da due superfici, una sopra e una sotto. La prima è la speed, la seconda è la control. La speed permette movimenti del mouse più veloci, mentre la control permette movimenti più precisi. Le sue dimensioni sono 32 cm x 26 ed ha un peso di 132 g. Grazie per la visione, spero che il video vi sia piaciuto, se è stato così lasciate un bel pollice in su e non esitate a contattarci nel caso di bisogno. Da Matteo è tutto, alla prossima!